Celebriamo oggi la 12ª domenica tra l'anno. Le letture odierne ci portano a meditare sul mistero di Gesù. Il brano evangelico narra la tempesta calmata. Marco lo colloca insieme ad altri miracoli dopo il discorso in parabole. Marco espone oggi un avvenimento. Gesù e i suoi discepoli sono insieme in una barca sul lago di Genezaret. In 3 brevi frasi, Marco descrive il pericolo in cui si trova la barca. La bufera improvvisa, le onde arrivano nella barca, la barca è piena d'acqua. Il loro contegno è strano. I discepoli, pur essendo in parte esperti pescatori e avvezzi al lago, non prendono provvedimenti da soli, ma lo svegliano. È strano quello che gli dicono: Maestro, non ti importa che moriamo? In questa situazione lo rimproverano, che lui, che pure è nella stessa barca, li abbandoni. Matteo scrive al capitolo 8, versetto 25, Signore, salvaci, periamo. E Luca nel capitolo 8, versetto 24, scrive, Maestro, siamo perduti. Entrambi hanno corretto Marco in rapporto, per così dire, alla situazione naturale. In loro c'è un autentico grido di spavento, mentre per Marco tutto l'avvenimento ha un altro significato. Immaginiamo di essere su questa barca e che succeda una cosa del genere. Sarebbe il panico totale. Inizieremo subito a invocare i santi, a recitare il rosario. Ognuno cercherà di salvarsi la pelle. Non dimentichiamo che siamo in mare e non c'è nulla attorno a noi. Siamo circondati dall'acqua. In poche parole, quando si solleva la tempesta, i discepoli hanno paura. Questa ultima provoca una reazione simile a quella di Giobbe nella prima lettura. Esigono una risposta da Gesù, l'uomo che ha già compiuto tanti miracoli. Non capiscono questo sonno, immagine del suo abbandono alla morte. Dormendo, infatti, Gesù realizza la fiducia espressa nelle parabole. Destatosi, Gesù si erge in silenzio per stornare dapprima il pericolo. Ora nasce la domanda: ma come Gesù lo allontana? Gesù sgridò il vento e disse: taci, calmati. Gesù apostrofa il vento e il mare
come apostrofa i demoni. La bufera e il vento ubbigiscono. La reazione dei discepoli è solo una risposta all'atto di Gesù. Chi è costui? Cui anche il vento e il mare ubbidiscono. In questa domanda sfocia tutta la narrazione. Nel gesto di Gesù che calma la violenza dei venti e placa la furia delle onde, i discepoli riconoscono in lui la presenza di una potenza straordinaria. Questo uomo porta in sé un mistero. E perciò, più che naturale, la domanda: chi è costui? L'atto di potenza compiuto da Gesù assume quindi per i discepoli, che ne sono testimoni, un duplice significato. È una conferma di quanto essi hanno già intuito. Nella persona di Gesù agisce la potenza del Signore. Inoltre, rinnovando i prodigi veterotestamentari, egli si manifesta come Messia, vale a dire come l'inviato di Dio per l'instaurazione del regno di Dio. I due aspetti di Gesù sono complementari. Colti unitariamente, essi evidenziano che la potenza di Dio ha l'opera nella persona di Gesù e per la liberazione e la salvezza dell'uomo. Qual è l'insegnamento da trarre? Gesù ci viene presentato oggi nel suo mistero profondo. Di notte, mentre dorme, egli è il seme gettato, la luce nascosta, la forza automatica del regno, la piccolezza del chicco di senape. Ma il seme germina morendo, la luce brilla nelle tenebre, la forza vince con la calma, la piccolezza diventa grande albero. Alla scena dei discepoli angosciati si contrappone Gesù che dorme. In realtà, il sonno di Gesù rappresenta la confidenza e la fiducia in Dio. Anche i discepoli, se avessero capito e accolto la parola delle parabole, avrebbero avuto la stessa serenità e fiducia. Sarà solo la forza della disperazione che li costringerà a ricorrere a Gesù, a risvegliare la parola. Le difficoltà hanno fatto crollare ogni loro fiducia in se stessi e risvegliato in loro la fede in colui che salva. In poche parole, non è Gesù che dorme, ma la fede dei discepoli. A che cosa ci chiama questa domenica? Questo brano è un appello alla fede. Spesso la barca della nostra vita è scossa da piccole o grandi tempeste, inquietudini, progetti che non sembrano realizzarsi, difficoltà nei rapporti con gli altri, disgrazie sopraggiunte. Certo, talvolta può venire il dubbio che Gesù si sia dimenticato di noi,
stia dormendo, allora anche la nostra fede comincia a vacillare e sopraggiunge la disperazione. Ma oggi Gesù ci indirizza una parola. Fratello mio, sorella mia, coraggio, io ho vinto il mondo. Cosa ci resta da fare? Non ci resta che oggi coniugare il verbo affidarsi. Il discepolo è colui che dopo aver ascoltato la parola si affida a Gesù che dorme, al di là delle proprie paure. Sulla sua parola accetta di andare in fondo con lui, nella speranza di emergere con lui a vita nuova. Buona domenica a tutti e che Dio vi benedica.